Non esisteva al principio né l'essere né il non essere né l'aria o il cielo eccelso chi si mosse e dove o chi lo mosse dove era l'acqua profonda abissale non vera morte né immortalità nessun divario fra notte e giorno uno solo respirava senza respiro non esisteva altro che quell'uno tenebra avvolta da tenebra vera un'oceano incosciente quel principio cosmico che era serrato nei molti quale uno se stesso generò mediante la potenza del suo tapas l'uno l'uno sortì dapprima come cama il primevo germoglio della mente i bardi meditanti in cuore trovarono nel non essere ciò che fonda l'essere trasversale trasversale si estese il loro raggio qualcosa sopra eppure qualcosa sotto fecondatori generanti forze stimolo sotto appagamento chi sa davvero chi potrebbe dire donde si originò questa creazione gli dèi vennero prima del creato chi dunque sa da dove è giunto in essere donde sorse il creato lo produsse colui che è il reggitore celestiale egli certo lo sa o forse neppure lui